Che hai, che abbiamo, che ci accade? Hai il nostro amore, è una corda dura che ci lega ferendoci e se vogliamo uscire dalla nostra ferita, separarci, ci stringe un nuovo nodo e ci condanna a dissanguarci e a bruciarci insieme. Che hai? Ti guardo e nulla trovo in te se non due occhi come tutti gli occhi, una bocca perduta tra mille bocche che baciai più belle, un corpo uguale a quelli che scivolarono sotto il mio corpo senza lasciar memoria e che vuote andavi per il mondo come una giara di color frumento, senza aria, senza suono, senza sostanza. In vano cercai in te profondità per le mie braccia che scavano senza posa sotto la terra, sotto la tua pelle, sotto i tuoi occhi, nulla, sotto il tuo duplice petto sollevato, appena una corrente d'ordine cristallino che non sa perché corre cantando. Perché? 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 Amor mio, perché?